Fioccano le multe a Lido Agrigentino di San Leone dove il parcheggio selvaggio è duro a morire. È stato lo street control a sorprendere oltre 200 auto in divieto di sosta sui marciapiedi, in doppia fila o nelle traverse a mare del viale delle Dune. La Polizia Municipale ha passato al setaccio il Lido Agrigentino nella giornata di sabato e di ieri. Scovate anche alcune auto con la revisione scaduta. C'è da dire che la presenza dei vigili urbani, soprattutto nei weekend, serve da deterrente contro le infrazioni al codice della strada. Un'abitudine che va assolutamente stroncata è quella della violazione dei sensi unici, ignorati anche da mezzi pesanti, come succede nella via Restivo, una traversa della via Nettuno. E poi c'è il parcheggio che ostruisce la visuale a chi deve uscire dalle traverse, visto che nessuno si cura di questo aspetto che crea gravi pericoli. Succede nella via Nettuno e lungo il viale delle Dune. Benvengano dunque i servizi di prevenzione e repressione, cercando di attenzionare il Lido di Saleone anche negli altri giorni della settimana.